Nell'esercitazione con tutti gli uomini e le donne della protezione civile anche il disinnesco di un ordigno. Anche gli artificieri dell'esercito italiano al Parco San Giuliano di Mestre per la simulazione di interventi. Invece i volontari che vedete a bordo campo, in divisa giallo-blu, stanno dando il loro supporto su indicazione ovviamente dell'esercito, degli artificieri, per fare un cordone di sicurezza. Un'intera giornata con tutte le forze dell'ordine per dimostrare concretamente alla cittadinanza il loro impegno nel garantire la sicurezza e nel gestire le emergenze. Tanti uomini, operatori, enti diversi, dalle forze di polizia a quelle civili, quelle sanitarie, insomma veramente un momento importante per stare a significare l'informazione su quello che ci riguarda a partire dalle mura domestiche. Con la gioia anche di più piccini che hanno avuto la possibilità di scoprire l'elicottero della Polizia di Stato. Le unità cinofile antidroga, antisabotaggio e quelle nel soccorso alle persone contro gli altri Zoe, pastore tedesco di 6 anni e mezzo, quindi il giovane Golden Retriever Jack e il pastore belga di 5 anni Astor, già in missione ad Amatrice. Nelle dimostrazioni di logistica generale, i sommozzatori, il 4 Battaglione Carabinieri Veneto, la Guardia di Finanza, i lagunari del Reggimento Serenissima, il SUEM 118 con la simulazione di una maxi emergenza sanitaria, i Vigili del Fuoco con un soccorso tecnico urgente per alluvione, la Capitaneria di Porto e l'organizzazione di volontari attivi nel territorio. Grazie ai radioamatori di Mestre ci ha fatto letteralmente sognare la diretta dallo spazio con l'astronauta Luca Parmitano. Racconta come si vede il cielo dal suo osservatorio. Le stelle hanno colori diversi, possono essere più gialle, più rosse, più azzurre e da qui si vedono bene. Il vantaggio della radio è questo, quindi nei primi momenti del pericolo utilizzare la radio è fondamentale per sapere com'è la situazione nei vari punti. Giornata, over.